Dormi, dormi, dai bambino, che tu Peppi ti è vicino, buono buono, Putin buono, buono buono, che ti è vicino, porco Bellino! Cosa c'è? No, perché? Sennò la telecamera mi impalla. Sì, va bene, la vediamo benissimo, ma non capiamo cosa fa, cosa sta facendo. Ma vedi che dorme il bambino? Non applaudite! No, ma non c'è, non esiste. Cosa urla? È matto! Ma no, ma non c'è, guardi che... Perché poi se si sveglia mi tocca a me mettere il preservativo. Il pannolino, il pannolino. Come? Il pannolino. No, quello lo uso io. Vabbè, senta, ma di chi è quel bambino? Amore, amore, amore. Ma di chi è, di chi è quel bambino lì, chi è? Quale bambino? Di quello lì, immagino che... Questo? Questo, è quello lì, sì, lo vediamo. Non li legge i giornali? Sono diventato un ragazzo padre. No, ma non credo però. E ora mi toccherà mettere la testa a posto. Eh, ma questo, vabbè. Ma di che? Per fare un figlio al giorno d'oggi ci vuole coraggio, sai? E questo lo so, certo. Mia moglie non lavora. Io sono pensionato. Speriamo solo che Berlusconi schiatti presto così l'eredita. Ma cosa dice? Ma comunque... Ma cosa dice? Perché io non auguro la morte di nessuno. Ci mancherebbe. Figuriamoci alle persone che non conosco e che poi sono io. Vabbè, senta, fa un po' di confusione. Butto, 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 butto. No, mamma mia. Ma che si fa? Guardi che io non credo ci sia... Ma cos'è questa puzzetta? Cos'è? Lasci stare. Sono stato io? No. Senta, la smetta. No, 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 guardi. Poi, guardi, la fascina non è incinta. Forza Italia ha smentito. Ma cosa ne sanno? Beh, insomma, credo. Secondo lei mi porto tutta Forza Italia in camera da letto? No, vabbè. Non più. No, vabbè, lasci stare. Lasci stare, lasci stare. Ma ciò, voglio, voglio! Senta, Presidente... Ma la voglio, voglio bene! Ma la voglio, sì, sì. Ma cosa neanche? Ma che... Pazzito per sto bambino. Scusi. Sì. Seguo il ragionamento. Eh, dai. Matrimonio finto. Sì. Sposa finto. Eh, appunto. Marito finto. Eh. Almeno la trombata c'era stata vera. No, vabbè, sì, ho capito, però, senta.